Facciamoci di nuovo, questa volta giochiamo a ritombola. È una tombola come conoscete tutti, però al posto delle figure uguali ci sono figure che fanno rima, come mucche, zucche. Mettiamo tutte le tessere nel sacchetto, mescoliamo e giochiamo. Vai, tocca a me! Vediamo, rama, lana! Bene, vado io! Freccia, treccia, cartello, cappello. Benissimo, naturalmente vince chi per primo fa tombola.